Tamattina alle 10 in via dei fiori, virgola. Nella notte a casa di tolleranza, virgola. Mado di tolare le prose, la presentazione del Fuente di S tons e molte, mentre si chiedrà una famiglia come una cazzatura. Esa è una cazzatura parte, come la droga con la tua scuola. In l'avete veci la vita, Un'azzurata-concazione. E' una bambina s'ammolata. E' una bambina s'ammolata. Non si chiesa. Che lavoro fai a fidanzato a doni? Uè, beh, se posso sapere che lavoro fai a fidanzato? Comercio. Amore, amore, perché fai la puttana? Caruso, sentito? Scusa, ma te in un casotto ci sei mai stato? Uè, te, uè, però sai che vuoi spaventare a me? La fatica sprecata, guarda, perché io di paura ce ne ho tanta, ma tanta, che te neanche te ne immagini. Ma cugino, se si darme sveglia e se si fotte rimettersi le bracche, si va via, gli è tardi. No. Ma come no, Casio? Si. Che incidenti fai qui? Ma vai mi bene a fare l'amore con la tua trepolina? Così dopo un paio di giorni di zinastica vedrai? Che bella mano ferma che cazzo avrai? Non c'avrà neanche più la forza di tirar su la rivoltella? Ma vai, vai, non ci voglio parlare con te. Ma la canicola, la sciura dice che in giro ci sono soltanto dei gatti. Canto per chi non ha sfortuna, canto per me. Masca! Ma che cos'è? Dove sei? Ma non un casino, madame. Contro chi è ricco non lo sa, chi sporcherà la verità. Cammino e canto la rabbia che mi fa. Penso a tanta gente nell'oscurità, alla solitudine nella città. Penso alle illusioni dell'umanità, tutte le parole che ripeterà. E canto per chi non ha fortuna, canto per me.